Sono da quattro e mezza per gli scogli, gli scogli tagliano, fanno male, gli scogli se non è buscolo finisci e rovina, taglia. Amici, e devo vedere se ci sono scogli anche sotto con tutti i ruffi, Giovanni, caution, perché se sei sicuro non succede niente. Sì, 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 sì. Sono scogli, sono gondinie, sono anche da mangiare. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.